In questo viaggio andremmo a riscoprire i posti da cui nacquero le storie, le leggende, gli aneddoti su giovani meri. Palermo non è più la terra del meri. Io la sogno quella Palermo. L'altra parte di tracce di sangue ha disseminato il nostro percorso. Però ascolta la mia voce e cercherò di fartelo immaginare. Non me la si può scordare co' tanta bruttezza. Questa faccia può essere danformata. Questa voce di canna ciaccata. Questa figura non può essere scordata.